5 secondi stop, tornantino, sinistro, ne va e continua, 5 meno al rovescio tieni, piena per anticipo a destra, 4 meno lascia, chiude, ritarda, tornante subito a sinistra, 3 tieni, piena in destra, 4, piena subito a sinistra, a destra, 4 meno, stop subito tornantino, sinistro, ne va continua, 5 e diventa rovescio, 4 tieni, piena subito ritarda, destra, 4, lascia diventa tornantino, leva subito a sinistra, 4 meno, piena, lascia diventa 3 più corta, piena subito a destra, 5, 2 tempi per destra, frena sinistra, 3 veloce in no, destra, 4, scondenza in tornantino, sinistro 30 sinistra, 5 ripeto a sinistra, 5, 30 palo, tornantino, destro, ne va in sinistra, 5, subito a destra, 5, 2 tempi subito a sinistra, 5 subito a destra, sinistra, 5 diventa una zebra, ritarda, tornante 6 sotto di un secondo, bene, per tornantino destro, leva in ritarda molto, sinistra, 4, piena ripeto, sinistra, 4, piena e subito, destra, sinistra destra, 5 meno, piena in sinistra, 5, lascia subito diventa 4 più corta, piena in destra, sinistra, 5 in attenzione, destra, frena chiude, 3, tieni ripeto, attenzione, destra, frena chiude, 3, tieni e subito a sinistra, 3, veloce continua, subito, 5, tieni e subito, ritarda destra, 4 più piena e subito, sinistra, 4, corta continua subito, 5 stai in centro, 30 ritardo, dopo partello destra, frena sinistra, 4, meno corta subito, destra sinistra, 5, 2, tempi 30 Gikan, entri a destra, 4, elementi 50 ritardo, destra, 5, meno, tieni sotto di 2 secondi ripeto, ritardo, destra, 5, meno, tieni non perdere il ritmo in sinistra, 4, lascia in destra, 5, 2, tempi e subito, sinistra, 4, più corta diventa, 4, meno, tieni diventa, 4, meno, tieni subito, destra, 4, meno ripeto, subito, destra, 4, meno e subito sinistra, 5, su 30 destra, sinistra, 5, meno in destra, 4, più, tieni e subito, sinistra, 4, su, dosso, salta subito, destra, 5 per sinistra, 4, meno, tieni subito, ritardo destra, 3, più, stringe subito, sinistra, 5 ripeto, subito, sinistra, 5 diventa il cartello, 4, piena in ritardo, destra, 4, più e subito, sinistra, 5 su, dosso, stringe in ritardo, sinistra, destra, 4, più non accorta ripeto, destra, 4, più non accorta subito sinistra 5, in destra 4 più piena, e subito sinistra 5, lascia, diventa al blu 5 meno piena, al blu diventa 5 meno piena subito destra, sinistra 5, subito destra 5 per il tormentino destro, sinistro leva 70, sotto di 2 secondi sempre, su, al secondo rovescio, destra, sinistra 5 in destra 5, per sinistra frena, destra 4 più corta, e subito sinistra, destra 4 più veloce, lascia, sconnesso in uscita, ripeto sinistra 4 più veloce, lascia, sconnesso in uscita, e subito sinistra e destra 5, in destra 8, sinistra 2 più piena in ritardo molto, destra 4 meno, ripeto ritardo molto, destra 4 meno, in sinistra 4 meno, stringe, ripeto sinistra 4 meno, stringe, subito destra, sinistra 4, su, dosso piena subito destra 5, lascia, diventa al rovescio, 4 più tieni, e subito sinistra 3 meno tieni, ripeto subito sinistra 3 meno tieni, subito destra 4 meno piena continuo a 5, 4 meno piena, che continua a 5, subito sinistra 5, lascia, subito gigani, intra destra 3 elementi in destra 5, e subito ritardo, a sinistra 4 corta, e subito attenzione, destra 5, lascia, e subito gigani, intra sinistra 2 elementi subito destra 5, stringe 50, rovescio destra 4, veloce, ripeto rovescio destra 4, veloce, subito sinistra 5 in destra, no, sinistra 4 meno, corta, lascia, 70 su fine, 4 meno corta, lascia, 70 su fine finis